Ok, adesso andiamo a vedere l'esercizio alzate laterali. Alzate laterali è un esercizio che ci permette di lavorare il deltoide soprattutto nel fascio laterale. Come si esegue l'esercizio? Gambe leggermente piegate, addome in dentro, scapole belle addotte. Da qui prendo l'aria e mi preparo, fuori l'aria salgo, prendo l'aria, scendo in modo fluido, fuori l'aria salgo. Come vedete il pollice è leggermente verso l'alto, non dobbiamo tenere il pollice verso il basso, altrimenti andiamo a sovraffaticare la cuffia dei rotatori, ma deve essere sempre leggermente verso l'alto. E scendo in modo lento e controllato, visto lateralmente è così. E scendo in modo lento e controllato, anche qui salgo fino a 90 gradi. Se salgo di più mi lavora di più il trapezio, invece a noi ci interessa in questo esercizio lavorare con il fascio laterale del muscolo deltoide.